Apriamo la pagina dedicata ai saperi e ai sapori anche della tradizione. Ad esempio, l'ossada, che è strettamente di attualità nei piatti di febbraio, andiamo a scoprire chi ce la racconta. La tradizione porta con sé piatti poveri che sono ricchissimi di saperi e sapori. È il caso di Divino Osteria Trevigiana, situata ai piedi del BHR Hotel, che con un nuovo staff di chef e 5 cuochi ha inserito nella carta due interi menù dedicati alla tradizione, incontrando fin da subito il piacere dei turisti che visitano la nostra provincia. Valorizzare i prodotti poveri non è facile, però è una grande soddisfazione vedere appunto l'apprezzamento che danno i nostri clienti quando un piatto cosiddetto povero, anche se di fatto il radicchio rosso di Treviso proprio povero non lo è, come nemmeno lo stravecchio, il formaggio stravecchio che noi prendiamo da una latteria qua della zona, sono prodotti fra virgolette poveri, ma in realtà recentemente molto valorizzati. Una scelta coraggiosa che si è rivelata fin da subito vincente, tanto da spingere l'osteria trevigiana a fornire servizi di catering con la medesima qualità. Abbiamo pensato di portare la nostra cucina fuori dalla struttura, quindi abbiamo creato questo brand Divino Catering, BHR Divino Catering, e ci stiamo proponendo ormai da un paio d'anni per organizzare degli eventi di ristorazione valorizzando tutte le location della marca trevigiana. E a proposito di tradizione, non potevamo farci mancare il contributo del macellaio e scrittore trevigiano Bruno Bassetto, ambasciatore della carne a qualità verificata e massimo esperto di tagli e frattaglie. Una volta quando veniva macellato il maiale, in questo periodo da novembre a febbraio, il pranzo di mezzogiorno con i collaboratori per insaccare il maiale veniva messo da parte. Tutte queste parti delle orecchie, vi dicendo, per fare il pranzo, per cui era un piatto veramente di incontro. Un buon bollito credo che sia ottimo per questo periodo. E non solo il bollito, credo anche una buona polenta con lo spezzatino in umido faccia piacere.